Ciao Nonna, come stai? Faccia d'Angelo! Eh? Davide di Michelangelo! No, nonna ti prego! Occhigliaccelo! Danate cose che mi piacciono! Nonna, ti prego! Ci son cascata di nuovo! Oh madre di Dio che cosa sto guardando! Non guardare, non guardare! Ci son cascata di nuovo! No, no, ti sei drogata di nuovo! Pensi sia un gioco? Vedermi prendere fuoco! Ma che prendere fuoco? Ma se sei in menopausa dal 92! Oh sì sì! Me ne prego! Me ne prego! Uh la la! Dimmi la bugia della Devo! Si son ubriaca e da Devo! Eh, questo non avevamo capito! Posa il fiasco, nonna! Io non sono la nonna! Nonna? Sono nonna Keta! Adoro! Pazzesca! Nonna Keta? Ma cos'è che cos'è nonna Keta? Sono bionda che? Uno, due! Una bionda che conta! Una bionda che tre, quattro! Una bionda che abbonda! Ma tu ti sei fatta serata con Morgan! No! Io sono Morgan! Le brutte intenzioni, la maleducazione! La tua brutta figura di ieri sera! La tua ingratitudine, la tua arroganza! Abbiamo una siringa di value, almeno si calma eh! Ma dove è andato Bugo? Bugo! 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 Senti nonna, il festival l'abbiamo visto anche noi! Sette ore a serata! Tutto bello, ascolti incredibili, però è finito basta! Ok? Mh? E va bene! Nonna ti prego basta! Cosa stai facendo? Non voglio neanche guardare! Sono Elettra! La regina del twerk! A me sembri più la regina Elisabetta! Sì anche te, non galvanizzarla che sennò si prende bene! Ma perché mi attaccate così? Io sono triste! Ma come sei triste? Perché? Perché mi sono... innamorata di un altro cavron! Ma chi è questo cavron? Dimmelo che lo riempio di mazzate! Sì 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 sì! Ma ci sarà qualcos'altro che ti piace? Mi piace guardare le luci dell'alba! Ah! Vedi questa è una bella cosa! Girare nuda per casa! E nessuno mi guarda! Questo anche no, grazie! E allora... Musica resta scompare! Musica resta scompare! Mi ti porto all'ospedale! Ma che fanno che se ne va... Bugo? Nonna! Nonna aspettaci! Magari sta facendo buco! Nonna ma dove scappi? Non far così! Dai! Stavamo scherzando! No, che non stavate scherzando. Una volta facevamo sempre questi giochi assieme. Vi ricordate? Quando eravate piccoli imitavamo sempre i personaggi di saremo assieme e adesso non mi considerate più. Se va bene mi venite a trovare una volta alla settimana e vi devo pure fare da mangiare. Ma quand'è che sarete voi a portarmi fuori a mangiare? Ma non condividiamo più niente. Hai ragione nonno, noi... Jacopo, ti ricordi quando facevi elbano? Sì nonno, me lo ricordo. E tu Daniel, quando facevi rumina? Eh, sì, però forse questo è meglio non ricordarlo, eh? E allora se mi volete bene giochiamo ancora assieme. Certo che ti vogliamo bene nonna. Per te questo è d'altro. E allora dirige il maestro Beppe Vesicchio. Cantano Bruna, Jacopo e Daniel. Faccia d'angelo. Davide Michelangelo. Occhi ghiacciolò. Dannate cose che mi piacciono. Ci son cascato di nuovo. Ci son cascato di nuovo. Pensi sia un gioco. Vedermi bene. Ma che cazzo fate? No, ma è per la nonna perché era... Solidarietà femminile. Ma siamo proprio una famiglia di matti. iscrivilo моя. Ci son cascato di nuovo. Grazie a tutti.